1 rosso fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie le giocate sono state accettate 3 rosso hai vinto fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie le giocate sono state accettate 6 nero hai vinto fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie le giocate sono state accettate 6 nero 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 12 rosso hai vinto fate il vostro gioco grazie ultime puntate prego nulla va più grazie le giocate sono state accettate le giocate sono state accettate 2 nero 2 nero 2 nero hai vinto fate il vostro gioco grazie 2 nero hai vinto fate il vostro gioco grazie Le giocate sono state accettate. 21. Rosso, hai vinto! Fate il vostro gioco. Grazie! Le giocate sono state accettate. 31. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie! Le giocate sono state accettate. 1. Rosso, hai vinto! Fate il vostro gioco. Grazie! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie! Le giocate sono state accettate. 33. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie! Le giocate sono state accettate. 36. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie! Le giocate sono state accettate. 3. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! 11. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! 11. Nero. Hai vinto! Fate il vostro gioco. Grazie! Ultime puntate. Prego! Nulla va più. Grazie! Le giocate sono state accettate. 26. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! 34. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! Le giocate sono state accettate. 34. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie! 5. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! Le giocate sono state accettate. 8. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie! Usted ci può il vostro gioco. Grazie! 11. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Le giocate sono state accettate. 18. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Le giocate sono state accettate. 28. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Le giocate sono state accettate. 29. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 30. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 32. Nero. Ha vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 33. Nero. Hai vinto. Grazie. 7. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Le giocate sono state accettate. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Le giocate sono state accettate. 36. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. Le giocate sono state accettate. 14. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Le giocate sono state accettate. 7. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 15. Ultime puntate. Prego. 15. Nulla va più. Grazie. 16. Le giocate sono state accettate. 18. Nulla va più. Grazie. 18. Nulla va più. Grazie. 8. Nulla va più. Grazie. 8. Nulla va più. Fate il vostro gioco. Grazie. Le giocate sono state accettate. 36. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie.